La mattina ci sta un bellissimo sole, guarda, è offuscato, però è proprio forte il sole. Guarda che bel sole, quella di vesuvio, è chiara. È proprio caldo, sarebbe quasi cosa di andarcene a fare un bel bagnetto al mare. Posso mettere il cattello su? Si sentirà anche il canto degli uccelli.